Salve, oggi andiamo a vedere il mouse 8BDO Retro R8 mouse che si rifà al vecchio Xbox come colorazione, come struttura, diciamo, e come caratteristiche ha un sensore 3395 fino a 8000 Hz di polling rate, 115 x 58, altezza sui 40 mm, ha un peso di 77 grammi ma bilanciato malissimo, per cui sembra nettamente più peso. Comunque è ovvio che, essendo abituati adesso ormai a mouse con oltre 20 grammi in meno, cominciano ad essere tanti se uno si abitua così, cominciano ad essere tanti, 77, 80 insomma. Comunque andiamo a vedere cosa troviamo nella confezione, che è abbastanza accurata. Una cosa importante, fondamentale, è un mouse che non costa nemmeno 60 euro. Questo gli va dato atto che è veramente un prezzo molto molto appetitoso, appetibile. Ecco qua, con la sua base di ricarica, dove va bene, ci sono le istruzioni sopra, togliamo, tanto è ovvio che va inserito il cavo, va collegata. Allora, base, prima di parlare del mouse mi soffermo subito sulla base. La base è, con tutti i mouse che ho provato che avevano delle basi, è sicuramente la migliore, surclassa tutto il mondo delle basette senza il minimo dubbio, solidissima, e il mouse sta perfettamente, il magnete è spettacolare, non cade assolutamente, come vedete, veramente fatta veramente bene, oltre a avere insomma questo design che non è affatto male, anzi. Infatti io l'ho preso soprattutto per metterlo sullo scaffale più che utilizzarlo, perché ero ben consapevole che fosse un mouse forse più da mostra che da utilizzo. Comunque, diciamo, anche se uno ha uno studio o quello che è una camera propria con un certo design, sicuramente ha il suo bel vedere. E come vediamo la scocca è trasparente, questo verdolino forse oliva. Proseguiamo a vedere cosa troviamo nella confezione, a parte le buste di plastica che coprivano gli involucri della base del mouse. Abbiamo il cavo che è prettamente per la base di ricarica, perché ovviamente non ci si può assolutamente giocare. Ora lo vediamo per bene. Pedini di scorta, teflon nero con i bordi arrotondati però, e per il caso di nuovi membri un mese di Game Pass, poco che sia, insomma, comunque sempre una cosa in più, e non fa mai male meglio in più che in meno, dicono alcuni. Allora, questo era per quanto riguarda, diciamo, l'unboxing, e ora andiamo a vedere il mouse. Allora, forma è, oserei dire, palm praticamente puro. Claw e finger li trovo molto molto difficili, perché purtroppo forse la cosa peggiore che c'è in questo mouse sono i tasti laterali, a parte il fatto che siano completamente a filo, come vediamo, però ecco, basta leggermente attaccare e vengono premuti sia quelli dalla parte sinistra per i destri che la parte destra per i mancini, che non avevo detto, chiaramente un mouse per ambidestri insomma, sia per mancini che per destri, per cui ha la possibilità di essere impostato a seconda della vostra manualità. Però purtroppo il problema grosso è assolutamente questo, che basta, non sentendoli o quasi, vengono premuti spesso, perlomeno io li premo spesso per sbaglio,
e come vediamo abbiamo sia 2.4 giga che il Bluetooth, quindi sono 3 connessioni, compreso il cavo, il tasto per il pairing e poi ha il suo software per tutta la gestione. Come dicevo, il cavo è assolutamente improponibile da utilizzare in gioco, però ecco, richiama i vecchi Xbox. Non è brutto, perché insomma riporta un po' di cose indietro nel tempo, però ovviamente non è utilizzabile da giocare. Comunque è un mouse che ha un'autonomia abbastanza valida, per cui insomma. Poi io sull'autonomia ho sempre, se vuole dire, il mouse la sera al limite prendi, lo ricarichi, la mattina lo trovi carico, insomma non credo farlo arrivare a zero, secondo me è un po' da stolti. Questa ma è solo una mia opinione. Andiamo a sentire un attimino i tasti. Sono tremendi questi laterali che si premono, però niente da dire sul click. E lasciato da ultimo perché questo gommatone qui, questa rotellina, a parte il grip che è spettacolare, però è forse una delle migliori che abbia mai sentito come feedback e come utilizzo per il grip e per il feedback che ha. Personalissima opinione. Quindi per quanto riguarda mouse prettamente palm, anche perché come avete sentito io con questo tasto anulare è un continuo premere il tasto, chiaramente lo disabilitate perché sono destra, però così. Una mano di 19 cm è perfetto, palm, senza alcun dubbio. E per cui insomma ha un buon input lag, come vediamo nell'articolo, nell'immagine, e come dicevo è un mouse che pesa 77 grammi, però io non lo so come mai, forse perché il peso è nella parte bassa, non lo so, sopra sembra leggero perché è tutto vuoto e sotto, ma sembra veramente molto più peso. E soprattutto con questo Teflon non è che scorra, cioè proprio è un mouse faticoso, via. Confrontato con altre soluzioni è davvero un mouse pesante da utilizzare, ma non pesante tanto come peso, pesante proprio come utilizzo. Per cui, concludendo questo video abbastanza corto stavolta, molto bello a vedersi perché effettivamente c'ha il suo fascino, mouse da presentare, però non è un mouse per un utilizzo a lungo termine, ovvero sia se uno sta diverse ore al computer è veramente faticoso da utilizzare, a meno che non siate abituati a dei mouse pesi, per cui però non lo so, è proprio scorre male, è proprio pesante sotto ogni aspetto. Bellissimo, pesante, tastiere laterali studiate veramente male, per cui consigliato assolutamente per il prezzo. Non è un mouse per giocare, è un mouse per chi apre le email e vuol farlo vedere, però insomma, a questo prezzo non è nemmeno un articolo di gran design. Bene, concludo e vi ringrazio. Ciao!